Non ci sono le gravi situazioni riscontrate a Napoli o Brescia con strutture sospese perché infestate dagli insetti o la contaminazione batterica registrata a Salerno, ma le violazioni, seppur minori, non sono mancate nemmeno nell'area sotto la lente dei carabinieri del NAS fra Treviso, Venezia e Belluno. In tutta Italia, tra il 19 febbraio e il 22 marzo, 588 controlli sulle mense ospedaliere e sui servizi di ristorazione sanitaria. Controlli finalizzati alla verifica del rispetto delle norme igienico-sanitarie e della sicurezza alimentare all'interno delle strutture destinate ai pazienti. Nella nostra area gli accertamenti hanno riguardato 19 mense. Le principali irregolarità riscontrate hanno riguardato carenze igienico-sanitarie nei locali di preparazione e deposito degli alimenti, criticità strutturali e manutentive, inadeguata applicazione delle procedure di autocontrollo. In totale, su 19 accertamenti, 11 le non conformità strutturali e sanitarie registrate, praticamente una su due, con 10 persone segnalate e 12 sanzioni amministrative, 29 campioni prelevati inoltre e sottoposti ad analisi. Nello specifico, nel Trevigiano 7 controlli con 3 non conformità, 3 persone segnalate e 4 sanzioni comminate. Nel Veneziano 8 accertamenti, 4 non conformità, 4 persone segnalate e 4 sanzioni. Nel Bellunese la situazione è più grave percentualmente, 4 irregolarità su 4 controlli, con altrettante sanzioni e 3 persone segnalate.